Un saluto da Heavy Metal Even. Oggi elenchiamo quelle che per noi sono le più belle riletture metal di canzoni non metal nella storia. Almeno per noi di Heavy Metal Even le cover, intese come riletture da parte di una band della canzone di qualcun altro, sono sempre state una questione spinosa. Per esempio, non amiamo quelle troppo aderenti all'originale, in fondo hanno poco senso, tanto vale ascoltarsi quest'ultime. Abbiamo sempre apprezzato invece chi riesce a rileggere nel proprio genere il pezzo in questione. Certo, farlo in maniera eccelsa, in modo che la cover diventi come di proprietà della band che ha deciso di suonarla, è difficile. Ma è ovvio, non impossibile, come dimostrano le 12 canzoni di cui ti andremo a parlare oggi, 2 in più delle solite 10 perché è stato impossibile per noi rinunciare anche solo a un paio delle nostre scelte. In ogni caso, questa è solo la prima puntata di una piccola serie che in seguito indagherà anche le cover metal di altri brani metal e persino quelle non metal di pezzi metal, che sì, esistono. Oggi però ci occupiamo della categoria di quelle tracce portate nel nostro ambiente dall'esterno. Un compito non facile, certo, meno di dover lavorare su qualcosa che ha una base metal o almeno dura. Ecco perché le cover di brani hard rock finiranno nella prossima classifica. Oggi ci occupiamo solo di riletture di canzoni del tutto estranee al metal. Le abbiamo ordinate seguendo 2 criteri, ossia l'aderenza all'originale, meno lo è, meglio è per i nostri gusti, ma soprattutto per la bellezza intrinseca. Prima di cominciare in ogni caso il solito avviso, se hai fretta o non hai voglia di seguire l'intera classifica, come sempre ti abbiamo preparato una playlist accessoria in cui stavolta troverai sia le 12 canzoni della top, sia le originali che le hanno ispirate. Le trovi tutti grazie al link qua su in cima, o in descrizione o alla fine del video. Detto questo, via alla top 12. Cominciamo questa dozzina in una maniera già piuttosto bizzarra, con la cover di Mexican Radio dei Wall of Voodoo fatta dai Celtic Frost. Non è solo la distanza stilistica tra la new wave del primo gruppo e il thrash black degli svizzeri, per l'occasione reso quasi roccheggiante. A colpire davvero è quanto sia alienante la fusione tra orecchiabilità e oscurità proposta dal gruppo, addirittura come opener di Into the Pandemonium, specie se si conosce la prima fase della sua carriera. Se quella dei Celtic Frost è strana, l'11ª posizione è una vera e propria mosca bianca. Parliamo dei piemontesi Lou Queens con Panthère Boire e Rire. La sua particolarità è di non essere la cover di un pezzo, ma di ben 2, entrambi della tradizione piemontese. Quella che dà il nome alla canzone è cantata in francese e poi La Leggera, brano invece nella nostra lingua. Il gruppo, tra l'altro, riesce a unirle così bene da renderle un unicum, peraltro molto efficace nel suo tipico folk metal, venato di black e di metal estremo. Rimaniamo in Italia e in ambito folk con Vanità di Vanità, coverizzata dai Folkestone, in 10ª posizione. Seppur non troppo distante dall'originale di Angelo Branduardi, ciò non significa però che sia poco personale, anzi, il gruppo lombardo la porta molto bene nel proprio genere, tanto che se non si sapesse che è una cover la si potrebbe prendere per un pezzo composto proprio dai folkster nostrani. Viriamo su sonorità più classiche per la 9ª piazza, occupata da Spread Your Wings dei Blind Guardian. I bardi di Krefeld, nel periodo in cui risale questa rilettura, suonavano uno speed power metal piuttosto abrasivo, ma in occasione della ballata dei Queen si ammorbidiscono, seppur non troppo. Il risultato è un pezzo delicato ed energico allo stesso tempo, heavy metal melodico ma certo non moscio. Al contrario, colpisce molto bene anche in questa versione potenziata. L'8ª posizione è quindi occupata dai Graveworm, il gruppo più estremo in top 12, che però si ritrovano a coverizzare It's a Sin, classico del synth pop anni 80 scritta dai Pet Shop Boys. E nonostante l'enorme forbice stilistica col symphonic black metal venato di gusto gotico e di alto altesini, l'operazione riesce molto bene. Non è di sicuro un diversement, ma anzi nelle mani del gruppo diventa drammatica al punto giusto. Musica techno e metal, 2 mondi del tutto separati, giusto? Non proprio, come dimostrano al 7º posto il Labyrinth con Feel. L'originale di Sanity X viene portata in una strumentale che al contrario dei Blind Guardian è power metal al 100%. Risulta tra i pezzi più fascinosi di Return to Heaven Denied, grazie alle tastiere, ma anche agli elementi che la rendono in linea con lo storico album dei Toscani. Lo stesso discorso fatto per i gruppi precedenti vale anche per la 6ª posizione, dove i Tourises portano con successo la disco anni 70 dei Boney M nel loro folk metal. Sì, Rasputin si rivela meno sinfonico della loro media, ma la solennità a tratti è proprio quella dei finlandesi, come anche lo spirito quasi balcanico e ballabile che il gruppo ha proposto anche in proprie composizioni. Insomma, una rilettura più che riuscita.
In quinta piazza abbiamo un'altra di quelle canzoni che non diresti mai essere una cover. Parliamo di The Green Manalishi with the Two-Pointed Crown dei Judas Priest. Puro heavy metal non veloce ma pesante e grintoso, come da norma della storica band inglese. Si fa quasi fatica a immaginare che in principio era un pezzo rock psichedelico con giusto una vaghissima vena hard firmato Fleetwood Mac. E del resto c'è anche un buon motivo. Nel tempo è probabile che la traccia sia diventata un classico più per la band di Birmingham che per il gruppo originale. Ai piedi del podio troviamo quindi Wuthering Heights, riproposta dagli Angra, ma solo per colpa della maggior vicinanza all'originale di Kate Bush. Se avessimo dovuto scegliere solo per qualità, i brasiliani potevano stare senza patemi sul podio e forse addirittura in prima posizione. A fare la differenza, inutile dirlo, è il compiato André Matos, che in questa traccia mette in mostra tutte le sue incredibili capacità vocali, impossibile non lasciarsi trascinare. Il trio di testa inizia in maniera scatenata grazie a Got the Time proposta dagli Anthrax. Già la canzone tra punk rock e post-punk di Joe Jackson era veloce, ma la band di New York porta il ritmo ancora più su, come anche la potenza, da puro crossover trash. Soprattutto però la rende divertente al massimo, uno dei brani che rappresentano meglio il lato più scanzonato del gruppo, e anche questo conferirgli un notevole fascino. Il gradino di mezzo del podio potrebbe forse far storcere il naso a qualcuno, ma noi la amiamo lo stesso per la sua natura tamarra e spassosa. Parliamo di Diggy Diggy All degli Windrose. La versione originale non era neppure di un gruppo, ma di un canale YouTube di gaming, The Youngcast, che l'aveva creata come sviluppo di un proprio meme. Una canzone carina, ma la power folk metal band nostrana gli rende molto più giustizia, rendendola epica e possente. Non è un caso che sia la canzone in assoluta più famosa degli Windrose, come non è un caso che con lentezza qui su YouTube la cover stia comunque raggiungendo l'originale in fatto di visualizzazioni, e un giorno, non lontano, è probabile la superi anche. Se molte posizioni in classifica sono state difficili da assegnare e in fase di creazione della top 12 sono state più volte scambiate, per la prima posizione non c'è mai stato il minimo dubbio da parte nostra. La miglior cover metal di un brano che non lo è, secondo noi è Ride On dei Cruachan. Alzi la mano chi sapeva già che in realtà il classico assoluto della band irlandese è una cover del cantautore celtico Jimmy McCarthy. Immaginiamo che ci siano molte poche mani alzate. In effetti l'abbiamo scelta per la medaglia d'oro anche per questo motivo, per quanto il gruppo è riuscito a renderla propria, pur mantenendo la malinconia del dedicato pezzo originale ne potenzia l'effetto. Il risultato è straziante oltre che meraviglioso, una canzone che idealmente sarebbe anche in una top sul meglio mai prodotto in ambito folk metal, e che, se non sapessi attraverso altre vie, non potresti mai capire che non è stata composta dai Cruachan stesse. E anche questa lunga classifica è al termine. Sei d'accordo sulle nostre scelte? O ci sono altre cover metal di canzoni esterne al genere che avresti scelto? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. In ogni caso, se la top 12 ti è piaciuta ti invitiamo a mettere like, a condividerla, ascoltare la playlist dedicata, iscriverti al canale e cliccare la campanella degli avvisi per non perdere neppure uno dei nostri nuovi contenuti. Puoi inoltre seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.